Non so se lo sapete, ma Emma Muscat è pronta a tornare sulla scena musicale con il suo nuovo singolo estivo Lacrime Moe. Tipo, lei è una di quelli che ha un nome d'arte che mi mette sempre dubbi. Si dice veramente Muscat? O sbaglio io tanto per cambiare? Boh. Sigla. Sono Riccardo Di Viggiano e ti do il benvenuto a TG Kiwi, il podcast a tema musica, cinema e talent più ascoltato in Italia. Ehi là, come andiamo amici di Kiwi? Tutto bene? Emma Muscat è pronta a tornare sulla scena musicale con un nuovo singolo estivo chiamato Lacrime Moe. La cantautrice maltese, nota al grande pubblico per la sua partecipazione ad Amici di Maria De Filippi e la relazione con Biondo, si prepara a riprovarci dopo qualche anno senza lasciare un segno significativo. Dopo il brano Mia, lanciato nell'estate 2023 con Benny Benassi, Emma si propone di conquistare di nuovo il pubblico. Negli anni passati Emma ha dimostrato il suo talento con le hit estive Meglio di Sera e Sangria, insieme ad Astol, rispettivamente nel 2020 e 2021. Il nuovo singolo, disponibile su tutte le piattaforme digitali a partire da venerdì 14 giugno, è prodotto e co-scritto da Ralph Wagner, dalla Maverick, etichetta discografica fondata da Madonna. Ah! Pensa tu. Secondo il comunicato stampa, Lacrime Moe non è solo una canzone, ma un vero e proprio viaggio emotivo che invita gli ascoltatori a riconoscere la bellezza nascosta nelle lacrime. Guarda, c'è stato giusto un film ultimamente che è fabbricante di lacrime. Spero che non segua il livello qualitativo perché... non promette bene, eh? Comunque, il brano si distingue per la sua sexy confusione e promette di essere un inno estivo capace di toccare le corde più profonde degli ascoltatori. Emma, amata dai brand e riconosciuta per la sua presenza scenica, spera con questo nuovo lavoro di confermare il suo posto nel panorama musicale e di lasciare un'impronta indelebile nell'estate 2024.